ragazzi e bentornati in questo nuovissimo video. Oggi sono qua per fare il Fluffy Slime ASMR, tipo dovrebbe chiamarsi così. Vabbè, comunque lo slime, il crunchy slime, quello che scoppietta tutto con un sacco di bolle. Gli ingredienti sono veramente semplicissimi, ora ve li illustro e poi iniziamo. Allora, gli ingredienti sono semplicissimi. Prima di tutto ci servirà del sapone per mani, perché è proprio questo che ci fa venire tutte le bolle ed è proprio il merito del sapone se questo slime è chiamato crunchy. Quindi sapone per le mani. Poi ci servirà della schiuma da barba, io utilizzo questa della Chen, ma voi potete utilizzare qualsiasi tipo. Poi della colla vinilica, io utilizzo questa qua della Giotto da 1 chilogrammo, perché comunque è più comoda perché è tanta e ogni volta non devo riuscire per comprare la colla. E va bene anche quella trasparente, insomma è indifferente. Basta della colla vinilica. Poi dell'acido borico, eccolo, diluito in acqua, io ce l'ho qua dentro. E al posto dell'acido borico potete benissimo utilizzare il Dixan o la soluzione per leti a contatto. Poi servirà una ciotola dove mettere il tutto, del colorante che io non ho perché mi è finito, comunque utilizzavo questi della Crayola perché ce li avevo, ma va bene sempre qualsiasi tipo. E poi ovviamente qualcosa con cui mescolare. Dopo questo iniziamo!